andata abbastanza bene, bisogna essere sinceri, la giornata è stata molto bella, sono stati veramente un'affluenza di motociclisti molto alta e diciamo che la manifestazione è riuscita. Ecco, come sempre è un marchio di fabbrica indelebile, no? Beh, ormai la festa di Percoto sono 60 e passa anni, il motoraduno sono 31 anni, per cui ormai è un must, è un cult. Un marchio di fabbrica. Un marchio di fabbrica, ecco, grazie. Prossimo appuntamento col Motoclub Morena? Beh, adesso siamo impegnati per il Biker Fest a Legnano, poi facciamo altre manifestazioni di trial e quant'altro. Complimenti, come sempre non si sbaglia mai. Grazie, grazie. Allora, vediamo che ha vinto i limoni, farà il limoncello stasera. Stasera limonata a casa. Con zucchero o senza? Anche senza, guarda, tutto. Bene. Quanti soldi per vincere sta roba? 5 euro. Benissimo. Primo weekend è andato bene. Super, un complimento a tutti gli organizzatori della Sagra per il bell'evento che abbiamo fatto, a quelli che hanno lavorato e tutti, veramente una bella giornata, peccato un po' il vento che ha disturbato questo evento importante del nostro motoraduno a Percotto. Beh, come sempre, solitamente la pioggia faceva da capolino, quest'anno almeno quello, no? Sì, abbiamo pregato San Giuseppe 15 giorni prima, quindi bene, dai. Bene. Comunque, senti, il weekend continua perché anche la prossima settimana, no? sì, abbiamo eventi importanti, specialmente domenica che abbiamo il motoraduno, il Vespa raduno e il Auto 500 e auto storiche che partono, dopo sono le carrozze. Abbiamo il sabato un bellissimo evento, secondo me da veramente doc, la fanfara dei bersaglieri a Percotto che parte alle 5 sulla via principale di Percotto. Bene, complimenti, come sempre marchio di fabbrica che negli anni rimane sempre uguale, no? Sì, torno a dire complimenti a tutti, complimenti al comitato festeggiamenti di Percotto, speriamo di continuare, siamo un bel gruppo, affiatati, cerchiamo di fare il possibile e cerchiamo sempre di migliorare il nostro prodotto che offriamo alla gente esterna.